tenere, держать, invitare, приглашать, invitare, приглашать, invitare, приглашать, costume, обычai, costume, обычai, foresta, лес, foresta, лес, foresta, лес, volo, race, volo, race, posto sedere, siedenie, posto sedere, siedenie, posto sedere, siedenie, capitano, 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 RITARDO ZADERJKA RITARDO ZADERJKA RITARDO ZADERJKA RITARDO ZADERJKA ALLACCIARE SCRIPIT ALLACCIARE SCRIPIT ALLACCIARE SCRIPIT ALLACCIARE Scripiť. Torre. Bášně. Torre. Bášně. Torre. Bášně. Tenere. Děržáť. Tenere. Děržáť. Invítáre. Přiglašť. Invitáre. Přiglašť. Kostumé. Abyčí. Kostumé. Abyčí. Foresta. Les. Foresta. Les. Volo. Race. Volo. Race. Pusto sedere. Siedenie. Pusto sedere. Siedenie. Capitán. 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 Ritárdo. Zaděržka. Ritárdo. Zaděržka. Alháčiáre. Skripít. Alháčiáre. Skripít. Torre. Bášně. Torre. Bášně. Lontano. Daleko. Lontano. Daleko. Lontano. Daleko. Lontano. Daleko. Partire. Othodit. Partire. Othodit. Partire. Othodit. Articolo. Věš. Articolo. Věš. Articolo. Věš. Articolo. Věš. Articolo. Věš. желание desiderio желание desiderio желание cancello varota cancello varota cancello al estero aereo samolet aereo samolet aereo samolet aereo samolet tavola доска tavola доска tavola доска lìmite sviazammnè lìmite sviazammnè státua státuam státua státuam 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 статуam státuam státuam Statua Statue Lontano Daleko Lontano Daleko Partire Отходить Partire Отходить Articolo Articolo Desiderio Desiderio Cancello Vorota Vorota All'estero Aereo Aereo Samolet Aereo Tavola Dosca Tavola Dosca Límite Связаны Límite Stato Statua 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 Speziato Pranay Speziato Pranay Speziato Pranay Speziato Pranay Straniero Straniero Inostranc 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 Straniero Straniero Inostranc Libertà Свaboda Libertà liberta distanza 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 costrutore costrutore строитель costrutore строитель costrutore строитель deprimere угнетать deprimere угнетать deprimere угнетать da nessuna parte niggde da nessuna parte, niggde, da nessuna parte, niggde, da nessuna parte, niggde, salvare, pazzie, salvare, pazzie, salvare, pazzie, bidone, bunker, bidone, bunker, bedone, bunker, BUNKER CINTURA EMIEN CINTURA EMIEN CINTURA EMIEN CINTURA EMIEN SPECIATO PRIANI SPECIATO PRIANI STRANIERO INOSTRANIEC STRANIERO INOSTRANIEC LIBERTA SWABODA LIBERTA SWABODA DISTANCE RASTOЯНИЕ DISTANCE RASTOЯНИЕ COSTRUTTORE STROITEL COSTRUTTORE STROITEL DEPRIMERE UGNETAT DEPRIMERE UGNETAT DA NISSUNA PARTE NIGDE DA NISSUNA PARTE NIGDE SALVARE SALVARE SPASTI SALVARE SPASTI BIDONE BUNKER BIDONE BUNKER CENTURA CENTURA IMEI CENTURA IMEI SPAZIATURA Spezzatura, Mulsor RICICLARE RECICLARE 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 FRASE FRASE BAGNO VANNAE PRESTARE DAVAT' V DOLG PRESTARE DAVAT' V DOLG PRESTARE DAVAT' V DOLG CAPO LIDER CAPO LIDER CAPO LIDER CAPO LIDER ANZICHE VMIESTA ANZICHE VMIESTA ANZICHE VMIESTA ANZICHE VMIESTA PERCENTO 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 spazzula piuttosto spezzatura mucor riciclare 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 frase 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 banho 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 prestare davat v dolg prestare davat v dolg capo leader capo leader anziché vmesta anziché vmesta percento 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 irreFC alezini 150 grete déclar anziché eğit Verse inte While our земельные участки orientale восточной orientale восточной signore gentlemen signore gentlemen signore gentlemen signore gentlemen piacevole приятный piacevole приятный piacevole приятный piacevole приятный линия аэрея авиакомпания линия аэрея авиакомпания линия аэрея авиакомпания линия аэрея авиакомпания сенсо унннно Vodnuo storonu. Vodnuo storonu. Davuto. V'shiazi. Davuto. V'shiazi. Davuto. V'shiazi. Davuto. В связи. Rubinetto. Нажmite. Rubinetto. Нажmite. Rubinetto. Нажmite. Rubinetto. Нажmite. Aspettarsi. Ожidать. Aspettarsi. Ожidать. Aspettarsi. Ожидать. Aspettarsi. Ожидать. Enorme. Огромный. Enorme. Огромный. Enorme. Огромный. Enorme. Огромный. Terra. Земельные участки. Terra. Земельные участки. Orientale. Восточной. Orientale. Восточной. Signore. Gentleman. Signore. Gentleman. Piacevole. Piacevole. Приятный. Piacevole. Приятный. Linea area. Aviacompania. Linea area. Aviacompania. Senso unico. Senso unico. В одну сторону. Senso unico. В одну сторону. Davuto. В связи. Davuto. В связи. Rubinetto. Нажмите. Rubinetto. Нажмите. Aspetarsi. Ожидать. Aspetarsi. Ожидать. Enorme. Ogromne. Enorme. Ogromne. Impressionante. Впечатляющий. Impressionante. Впечатляющий. Impressionante. Впечатляющий. Impressionante. Впечатляющий. Costa. Bieri. Costa. Bieri. Costa. Bieri. Costa. Bieri. Ne. Ni. Ne. Ni. Ne. Ni. Erba. Travan. Erba. Travan. Erba. Travan. Erba. Travan. Oceano. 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 Achean. Pecora. Avza. Pecora. Avza. Pecora. Avza. Pecora. Avza. Calendario. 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 Calendari Hotel Gostinica Dio Boh Dio Boh Dio Boh Dio Boh Riutilizzo Povtorna ehespo 먼저 типа Impressionante Impressionante, впечатляющий. Impressionante, впечатляющий. Кosta, берег. Кosta, берег. Не, не, не. Не, не. Ерба, трава. Ерба, трава. Оцеано, океан. Оцеано, океан. Пекора, овца. Пекора, овца. Календарь. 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 Отель. Гостиница. Отель. Гостиница. Дио. Бог. Дио. Бог. РИУТИЛИЗЗА ПОВТОРНОЕ ИСПОЛЬЗОНИЕ ПОВТОРНОЕ ИСПОЛЬЗОНИЕ ПОВТОРНОЕ ИСПОЛЬЗОНИЕ meravigliarsi Udivliatze Miravigliarzi Udivliatze Miravigliarzi Udivliatze Colpa Pridiratze Colpa Pridiratze Colpa Pridiratze Colpa Pridiratze Amicizia Družba amicizia, družba, amicizia, družba, amicizia, družba, regalo, подарok, regalo, подарok, sforzo, usilie, sforzo, usilie, sforzo, usilie, sforzo, usilie, honesta, čestnost, honesta, čestnost, honesta, čestnost, tesoro, sakroviše, tesoro, sakroviše, tesoro, sakroviše, guajo, beda, guaio, beda, guaio, beda, guaio, beda, onesto, čestne, onesto, čestne, onesto, čestne, onesto, čestne, intelligente, umne, intelligente, umne, intelligente, umne, meravigliarsi, udivljatsa, meravigliarsi, udivljatsa, kolpa, pridiratsa, kolpa, pridiratsa, kolpa, pridiratsa, amicizia, družba, amicizia, družba, regalo, подарok, regalo, подарok, sforzo, usilie, sforzo, usilie, onestā, čestnost, onestā, čestnost, tesoro, sakroviše, tesoro, sakroviše, guajo, beda, guajo, beda, onesto, čestne, onesto, čestne, onesto, čestne, intelligente, umne, intelligente, umne, soffio, duc, soffio, duc, soffio, duc, batere, postucat, batere, postucat, batere, postucat, batere, postucat, Hanime. Dusa. Irritato. Rastroian. Perdonare. Prasciat. Cuore. Serza. Cuore. Serza. Importa. Imidznacinia. importa imed значение importa imed значение importa imed значение incredibile неimovierный incredibile неimovierный incredibile Neimоверный. Humano. Человек. Humano. Chaielovec. Umano. Chaielovec. Kiloometro. Kilometro. Kiloometro. Kiloometro. Kilometro. Kiloometro. KILOMETRO KILOMETR SOFIO DUDH SOFIO DUDH BATTERE POSTUCHAT BATTERE POSTUCHAT HANIMA DUSHA HANIMA DUSHA IRRITATO RASTROIAN IRRITATO RASTROIAN PERDONARE PRASCIAT PERDONARE PRASCIAT CUORE SERZA CUORE SERZA IMPORTA IMEET ZNACHENIE IMPORTA IMEET ЗНАCENIE INCREDIBILE NEEMAVERNEE INCREDIBILE NEEMAVERNEE UMANO CELOVEC KILOMETRO LA ZONA PLOCCIAD LA ZONA PLOCCIAD LA ZONA PLOCCIAD DESOLATO ZABROSHENEY DESOLATO ZABROSHENEY DESOLATO ZABROSHENEY DESOLATO ZABROCHENÕY RESULTATO RESULTAT RESULTATO RESULTAT RESULTATO RESULTAT RESULTATO RESULTAT RIEMPIRE ZAPOLNIT RIEMPIRE ZAPOLNIT RIEMPIRE riempire. riempire. silenzio. tisana. silenzio. tisana. silenzio. tisana. silenzio. tisana. valle. dolina. valle. dalina. valle. dalina. valle. dalina. genere. tip. genere. tip. tip. genere. tip. linguaggio. языc. linguaggio. языc. linguaggio. языc. linguaggio. языc. metro. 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 Pascolare Clèvac Pascolare Clèvac Pascolare Clèvac Pascolare Clèvac La zona Ploщa'de La zona Ploщa'de Desolato Zabrošene Desolato Zabrošene Rizultato Rizultat Rizultato Rizultat Riempire Zapolnite Riempire Zapolnite Silenzio Tisana Silenzio Tisana Valle Dalina Valle Dalina Genere Tip Genere Tip Linguaggio Языk Linguaggio Языk Metro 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 Pascolare Clèvac Pascolare Clèvac Suporre Suporre Predpologa't Suporre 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 Predpologa't Suporre Predpologa't Suporre Predpologa't Di bel aspeto КрасiVai Di bel aspeto КрасiVai Di bel aspeto КрасiVai Di bel aspeto КрасiVai тыrchol Следователльna тыrchol следователльna перчo следователльna тыrchol следователльна vacanca отпуск vacanca отпуск vacanca отпуск vacanca otpusc. Organizzazione. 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 organizazione male причинить боль male причинить боль male причинить боль male причинить боль totale vse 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 saltare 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 v прыгать contare посчитывать contare посчитывать contare посчитывать contare посчитывать vaso ias ias vaso ias VASO IAS SUPPORRE PREDPOLAGATЬ SUPPORRE PREDPOLAGATЬ DI BELL'ASPETTO CRASSIVAY DI BELL'ASPETTO CRASSIVAY PERCIO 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 VACANZA OTPUSC VACANZA OTPUSC ORGANIZAZIONE ORGANIZAZIA ORGANIZAZIONE ORGANIZAZIA MALE PRICINIT BOL' MALE PRICINIT BOL' TOTALE VSE TOTALE VSE SALTARE PRYGAT' PRYGATH' PRYGATH' PRYGAT' CONTARE POSCIIATVAT' CONTARE POSCIIATVAT' Vazo. Ias. Vazo. Ias. Impedire. Predotvrașcate. Impedire. Predotvrașcate. Impedire. Impedire. Predotvrașcate. Regolare. Regулярne. Regolare. Regулярne. Regolare. Regулярne. Regolare. Regулярne. Specchio. Zerkalo. Specchio. Zerkalo. Specchio. Zerkalo. Specchio. Zerkalo. Treno Poist Metà Polovina Metà Polovina Metà Polovina Metà Polovina Guerra Guerra Vainà Guerra Vainà Guerra Vainà Guerra Vainà Primestre Cetvert Primestre Cetvert Primestre Cetvert Primestre Cetvert Finne, coniezz, fine, coniezz, fine, coniezz, fine, coniezz, trattare, l'ecchite, trattare, l'ecchite. Credere, veric, credere, veric, credere, veric, credere, veric, credere, veric, impedire, predatvraçat, impedire, predatvraçat, regolare, regularne, Regulare, regularne, specchio, zercalo, specchio, zercalo, treno, poest, treno, poest. Metà, половina, metà, половina. Guerra, войna, guerra, войna. Trimestre, четvert, trimestre, четvert. Finne, coniezz, fine, coniezz, fine, coniezz, trattare, l'ecchite. Trattare, l'ecchite. Credere, veric, credere, veric, credere, veric. Trucco, tariuk, truppo, tariuk, truppo, tariuk, truppo, tariuk. Racco, tariuk, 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 tariuk. Celebrari, preznovat, celebrari, preznovat, celebrari, preznovat, da. Pasco, tariuk, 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 tari Tradizionale Tradizionale Crescita Crescita Pregare Occidentale Western Occidentale Fantasma Prezrac Fantasma Prezrac Trucco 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 Tru uncheck Trucco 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 Dic Trucco crescita rost pregare pregare occidentale western occidentale western inizio начать inizio начать inizio начать alluvione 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 alluvione, navodnene, disastro, katastrofa, disastro, katastrofa, disastro, katastrofa, terremoto, zimletrisenia, vento, vieter, vento, vieter, vento, vieter, vento, vieter, vieter, roccia, kamen, roccia, kamen, roccia, kamen, roccia, kamen, ancora, isho, ancora, isho, ancora, isho, cenere, jazen, cenere, jazen, cenere, jazen, cenere яsene distruggere uничtожit distruggere uничtожit distruggere uничtожit distruggere uничtosit Eltare Prorizzavatsa. Eruttare. Prorizzavatsa. Eruttare. Prorizzavatsa. Eruttare. Prorizzavatsa. Inizio. Начat. Inizio. Начat. Alluvione. Navodnene. Alluvione. Navodnene. Disastro. Catastrofa. Disastro. Catastrofa. Terremoto. Землетрясenie. Terremoto. Землетрясenie. Vento. Vieter. Vento. Vieter. Roccia. Camin. Roccia. Camin. Ancora. Ešče. Ancora. Ešče. Cenere. Cenere. Iasene. Cenere. Iasene. Distrugere. Uničtожit. Distrugere. Uničtожit. Eltare. Eltare. Prorizovatza. Eltare. Prorizovatza. Tempesta. Grosa. Tempesta. Grosa. Tempesta. Grosa. Tempesta. Abed. Cena. Abed. Cena. Abed. Cena. Abed. Dentro. Vnutri. Dentro. Vnutri. Dentro. Vnutri. Dentro. Vnutri. Seppellire. Zakapivat. Seppellire. Zakapivat. Seppellire. Zakapivat. Trane. Cromi. trane, crome, trane, crome, trane, crome, batteria, accumulator, batteria, accumulator, batteria, accumulator, корито. Благотворительная деятельность! Chorita coaches chorita verità festival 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 MOSTRO MONSTER MOSTRO MONSTER COMPLETARE PULNI COMPLETARE POLNI COMPLETARE POLNI COMPLETARE POLNI Tempesta Grasa Tempesta Grasa Cena Abed Cena Abed Dentro Vnutri Dentro Vnutri Seppellire Zacapyvat Seppellire Zacapyvat Trane Kromi Trane Kromi Batteria Akkumulator Batteria Akkumulator Carita Błogotworительная деятельность Carita Błogotworительная деятельность Festival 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 Festiwal Mostro Monster Mostro Monstro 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 completare, pulne, completare, pulne, futuro, budusce, futuro, budusce, futuro, budusce, stanco, ustale, stanco. Ustalo, stanco, ustale, stanco, ustale, centrale, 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 guidare, privod, guidare, Privot Guidare Privot Guidare Privot Senso Smysel Senso Smysel Senso Smysel Senso Smysel Velocità Scorosť Velocità Scorosť Velocita Scorosť Velocita Scorosť Spingere Atsebě Spingere Atsebě Spingere Atsebě Spingere Atsebě Daj un'occhiata Proverjáť Daj un'occhiata Proverjáť Daj un'occhiata Proverjáť Daj un'occhiata Proverjáť Cozdo Stoímášť Cozdo Stoímášť Cozdo Stoímášť Cozdo Stoímášť A-la Krýlo A-la Krýlo A-la Krýlo A-la Krýlo Futuro Buduše Futuro Buduše Diet Stoímáš A-la Stoímáš Stoímáš Ustále Ustále Centrále Centráľnej Centrále Centrále Centráľnej Centráľnej Guíday Přívít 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 senso, smysel, senso, smysel velocità, скорость, velocità, скорость spingere, at себя, spingere, at себя dai un'occhiata, проверять dai un'occhiata, проверять costo, стоимость, costo, стоимость ala, крыло, ala, крыло sistema, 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 sistema pagare, платить, pagare, платить veca, secolo, veca atto, apt atto, apt atto, apt atto, apt vero, realny vero, realny vero, realny vero, realny mondo mir mondo mir mondo mir mondo mir mordere ucusiți mordere ucusiți mordere ucusiți mordere ucusiți rendere делать tra siridi tra sredi tra SREDI Antico DREVNI Antico DREVNI Antico DREVNI Antico DREVNI SISTEMA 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 PAGARE платить pagare платить secolo века secolo века atto apt atto apt vero realny vero realny mondo мир mondo мир murder ucusiť murder ucusiť render делать render делать tra средi tra средi средi antico drevni antico drevni machina ma ma mistero taino mistero taino mistero taino mistero taino mistero taino semplice Prosta semplice Tomba grobnica tomba grabni c'a tomba grabni c'a tomba grabni c'a strumento instrument strumento instrument strumento instrumento instrumento instrument prezioso c'enni prezioso c'enni mattone c'erpici mattone c'erpici mattone c'erpici mattone c'erpici imperatore imperator imperatore imperator imperatore imperator traffico движение traffico движение traffico движение traffico движение Macchina Machina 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 Misurare Izmirienia Misurare Izmirienia Mistero Taina Mistero Taina Semplice Prosta Semplice Prosta Tomba Grabnica Tomba Grabnica Strumento Instrument Instrumento Instrument Prezioso Cenni Precioso Cenni Mattone Kyrpich Mattone Kyrpich Imperatore Imperator Imperatore Imperator Trafico Trafico Dvijenie Trafico Dvijenie Stampa Najmite Stampa Najmite Stampa Najmite Stampa Najmite Amico Amico Dvijenie Fui Amico Amico Di penna Dvijenie Перes Amico Di penna Amico Googando Dvijenie Amico Di penna Dvijenie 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 Pui Reaktivny glove Jet saving paragraph Du V residents Reактивный самолет Jet Reактивный самолет Verso Can Verso Can Verso Can Verso Can Piramide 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 Aeroporto Povimentare Vimastit Povimentare Vimastit Povimentare Vimastit Povimentare Vimastit Serio Vimastit Serio Vimastit Serio Vimastit Serio Vimastit Salutare Vimastit Salutare Vimastit Salutare Vimastit Salutare Приветствовать Стампа Нажmite Стампа Нажmite Амико di penna Друг по переписке Амико di penna Друг по переписке Джет Реактивный самолет Джет Реактивный самолет Версо К Версо К Пирамиды Пирамида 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 Эстерно Внешний Эстерно Внешний Аэропорт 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 Повиментare Вымастить Повиментare Вымастить Сэрё Сэрё Ревностный Сэрё Ревностный Salутare Приветствовать Увеличение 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 aumentare увеличение costoso дорого costoso дорого costoso дорого costoso дорого fallire потерpеть поражение fallire потерpеть поражение fallire потерpеть поражение fallire потерpеть поражение культура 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 simile аналогичной simile analogicene simile analogicene simile analogicene solitario aggianoche solitario aggianoche solitario aggianoche rubare ucraste rubare ucraste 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 pollio-cu turns pollio-cu sangria c appearance pollio-cu decennite perfezionare, idealna, perfezionare, idealna, perfezionare, idealna. rendersi conto, понимare, aumentare, увеличение, aumentare, увеличение, costoso, дорogo, costoso, дорogo, fallire, poterpete porajenie, fallire, poterpete porajenie. cultura, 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 simile, analogичne, simile, analogичne, solitario, adionokie, solitario, adionokie, rubare, ucraść, rubare, ucraść, pollo, curieza, pollo, curieza, perfezionare, idealna, perfezionare, idealna, rendersi conto, понимać, rendersi conto, понимać, o, ili, o, ili, o, ili, sebbene, sebbene, hatia, sebbene, hatia, sebbene, hatia, sebbene, hatia, braccio, braccio, ruka, braccio, ruka, braccio, ruka, braccio, ruka, ceco, slipoi, ceco, slipoi, Cieco, Slepoi, Cieco, Slepoi, Allenatore, Tenere, Allenatore, Tenere, Allenatore, Tenere, Allenatore, Tenere, Direzione, Direzione, направление, Direzione, направление, Direzione, направление, Guida, Rucavodstvo, Guida, Rucavodstvo, Guida, Rucavodstvo, Guida, Rucavodstvo, Guida, Rucavodstvo, operazione, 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 oper energia мощность энергия мощность энергия мощность энергия мощность o или o или se bene хотя se bene хотя braccio рука braccio рука cieco слепой cieco слепой allenatore trainer allenatore тренер direzione направление direzione направление guida руководство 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 operazione операция operazione операция Polo Stop Polo Stop Energia Moist Energia Moist Itinerario Marşrut Itinerario Marşrut Itinerario Marşrut Itinerario Marşrut Serie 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 Perdere Poterять Perdere Poterять Perdere Poterять Suggerire Suggerire предложить, suggerire, предложить, suggerire, предложить, biscotto, печенье, biscotto, печенье, biscotto, печенье, allegro, visoli, allegro, visoli, diamante, brillant, diamante, brillant, diamante, brillant, diamante, brillant, anche se, хоть, anche se, хоть, anche se, хоть, gentilio, merzare, gentilio, merzare, gentilio, merzare, gentilio, merzare, vertice, встречa на высшем уровне, vertice, встреча на высшем уровне, vertice, встреча на высшем уровне, itinerario, маршрут, itinerario, маршрут, serie, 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 perdere, потерять, perdere, потерять, suggerire, предложить, suggerire, предложить, suggerire, предложить, biscotto, печенье, biscotto, печенье, allegro, visoli, allegro, visoli, diamante, brillant, diamante, brillant, anche se, хоть, anche se, хоть, anche se, хоть, gentilio, merzare, gentilio, merzare, gentilio, merzare, vertice, встречa на высшем уровне, vertice, встречa на высшем уровне, tamburo, baraban, tamburo, baraban, tamburo, baraban, veramente, действительно, veramente, действительно, veramente, действительно, riunione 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 separato отдельный differenza разница differenza разница differenza разница differenza разница portatori di handicap invalid portatori di handicap invalid portatori di handicap invalid portatori di handicap invalid istruttore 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 conquistare, zavoievat, tuffo, padinia, tuffo, padinia, tuffo, padinia, tuffo, padinia, tuffo, padinia, bambu, bambuc, bambu, bambuc, bambu, bambuc, tamburo, baraban, tamburo, baraban. veramente, действительно, veramente, действительно. riunione, vossoeединение, riunione, vossoeединение. separato, отдельный, separato, отдельный. differenza, разница, differenza, разница. portatori di handicap, invalid. istruttore, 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 conquistare, zavoievat, conquistare, zavoievat, tuffo, padinia, tuffo, padinia, babu, bam buc, bambu, bam buc, amati, vazlye, naya, amati, vazlye, naya, amati, vazlye, вам beti, vazlye, Brutto Cavallo Tecnologia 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 Lento Medline Lento Medline Lento Medlenne Lento Medlenne Intelligente Umne Intelligente Umne Intelligente Umne Intelligente Umne Largo Shiroky Largo Schiroky Largo Schroky Largo Schroky Telefone Telefono Telefono Telefone Telefono Telefone Cerbello Mosk cervello corto amati amati brutto cavallo loşađ cavallo loşađ tecnologia loşađ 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 corto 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 scambio obmen scambio obmen scambio obmen scambio quasi jedva quasi quasi jedva quasi jedva quasi jedva condur vesti condur vesti condur vesti condur vesti per mettere razrešađ permettere razrešađ permettere razrešađ musicista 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 musicađ musicista musicađ conseđ šđ refjuje iding odüs roid pošđ pirōta piđ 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 cuđ uħud cuđ La libertà La libertà Scambio Abmian Scambio Abmian Quasi Yedva Quasi Yedva Condurre Vesti Condurre Vesti Permettere Razrushat Permettere Razrushat Musicista Musicant Musicista Musicant Execuire Выполнять Execuire Выполнять Refuto Отказаться Refuto Отказаться Pilota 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 Cura Cura Uход Cura Uход La libertà Свabota La libertà Свabota Indipendenza 집 Nezavisimaswin'iz Indipendeza Из Indipendeza In Bden ța ZaviiSim�ośe In Dezavᴛыśi間ośw Dezavissimāśw1s AINd decorate Становиться . diventare, становиться diventare, становиться conduttore, проводник conduttore, проводник concorso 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 associazione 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 GOLOS CARO CHOR CARO CHOR SI VERGONNA SOVISNA FOLLA TOLPA LUDEY MENO MINUS MENO MINUS MENO MINUS MENO MINUS INDIPENDENCE NEZAWISIMOŪZE INDIPENDENÇA NEZAWISIMOŪŪZE DIVENTARE STANOWITZA diventare становиться кондuttore проводник кондuttore проводник конкурс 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 ассоciazione товарищаство ассоciazione товарищаство voce голос voce голос coro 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 cor si vergogna sovisna si vergogna sovisna folla толпа людей folla толпа людей meno minus meno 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 centesimo cent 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 centesimo cent cent avvocato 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 pesante pesante тяжели pesante тяжелый pesante тяжелый comunicazione comunicazione связь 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 comunicazione связь del desktop del desktop del desktop рабочий стол del desktop рабочий стол del desktop рабочий стол sito web website sito web website sito web website sito web website website comico comический comico comический comico comический comico comический portatile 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 port Centesimo. Cent. Centesimo. Cent. Avvocato. Advocat. Avvocato. Advocat. Pesante. Tijolai. Pesante. Tijolai. Comunicazione. Связь. Comunicazione. Связь. Del desktop. Rabocий стол. Del desktop. Rabocий стол. Cito web. Website. Cito web. Website. Comico. Comический. Comico. Comический. Portatile. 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 Banale. Trivialne. Banale. Trivialne. Milo. Mile. Milo. Mile. Dieta. Razzion питания. Dieta. Razzion питания. Dieta. Razzion питания. Dieta. eccellente atlicna teatro scomparire scomparire condanna frase предложение condanna frase предложение condanna frase предложение dipingere покрасить dipingere покрасить dipingere покрасить dipingere покрасить ufficio офис ufficio офис ufficio офис ufficio офис pochi malo pochi malo pochi malo pochi malo kartolina открытка cartolina открытка cartolina открытка cartolina открытка диета рацион питания диета рацион питания миллионы milione miliona milione miliona eccellente отличna eccellente отличna teatro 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 scomparire исчезать scomparire исчезать condanna frase предложение condanna frase предложение dipingere покрасить dipingere покрасить dipingere ufficio office ufficio office ufficio pochi mala pochi mala cartolina картулино открытка картолine открытка esperienza опыт esperienza esperienza опыт esperienza опыт esperienza опыт calda vista посмотреть marrone cori-chnewey Marrone Coricnivay Mentre W to V rimecac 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 Matita Caranadaj Matita Caranadaj Matita Caranadaj Matita Caranadaj Movimento Dvijenie Movimento Dvijenie Movimento Dvijenie Movimento Dvijenie finzione художественная литература grasso grasso busta convert busta convert busta convert esperienza опыт esperienza опыт sporco грязный sporco грязный vista посмотреть vista посмотреть marrone marrone коричневый marrone corичневый mentre mentre в то время как matita карандаш matita карандаш movimento движение movimento движение finzione художественная литература finzione художественная литература grasso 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 busta convert busta convert busta Schengere Revista Jornal Ciclo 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 ciclo, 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 biblioteca, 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 stazione. Stanze. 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 Stanis. Stanis. Stanista. Stanista. Stanist. Stanista. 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 Stanist. Stanista Stanista. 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 Stanista pianist salire paddno salire paddno salire paddno salire paddno modulo forma modulo forma modulo forma modulo Crittoria Prittoria Causa Prittoria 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 Nubi Oblacau Nubi Oblacau Nubi Oblacau nube oblaco scegliere выбирать scegliere выбирать rivista journal rivista journal ciclo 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 biblioteca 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 stazione станция станция pianista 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 pianist salire padjom salire padjom modulo forma modulo forma causa причina causa причina nube oblaco nube oblaco aktuale tuk aktuale tuk aktuale tuk aktuale tuk meridionale suport meridionale juror meridionale dujnaj meridionale ihessä direnale juznej meridionale juznej discorso RIC Discorso RIC Discorso RIC Discorso RIC Ululato Voi Ululato Voi Ululato Voi Ululato Voi Viale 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 Prospect Viale Prospect Nacionale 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 Oggetto. Objekt. Popcorn. Popcorn. Classico. Pacifico. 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 Actuale. Toc. Actuale. Toc. Meridionale. Южный. Meridionale. Южный. Discorso. Rечь. Discorso. Rечь. Ululato. Voi. Viale. Prospect. Viale. Prospect. Nacionale. Emotional. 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 Object. Objekt. Object. Objekt. popcorna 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 classico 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 pacifico миролюбивый pacifico деловое свидание, встреча Movie die schickesse 는데 Speciale Speciale Speziale Media Temperatura Temperatura Inquinare zagrizznati inquinare zagrizznati inquinare zagrizznati inquinare zagrizznati rapporto d'acquad rapporto d'acquad rapporto d'acquad rapporto d'acquad ghiaccio lott ghiaccio lott ghiaccio lott fusione PLAVITSA RAPIDO RAPIDO Appuntamento Delovое свидание, встреча Appuntamento Delovое свидание, встреча MUSOR Speciale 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 Medi Sredni Medi Sredni Temperatura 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 Inquinare Zagryznять Inquinare Zagryznять Rapporto Rapporto DOKLAD Rapporto DOKLAD Ghiaccio LOD Ghiaccio LOD FUSIONE PLAVITSA FUSIONE PLAVITSA RAPIDO Быстро Быстро ПЕДЖА ДОСТЬ ПЕДЖА ДОСТЬ ПЕДЖА ДОСТЬ ПЕДЖА ДОСТЬ Sotto Niže Sotto Niže Sotto Niže Sotto Niže Bruciare Rzec Bruciare Rzec Bruciare Rzec Rzec Klima Klimat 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 Effetto Effekt Effetto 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 Effekt Livello URAVEN Livello URAVEN LIVELLO URAVEN LIVELLO URAVEN PRODUR PROIZVIDIĆ PRODUR PROISIVODIĆ PRODUR PROIZВОDIĆ PRODUR производить basso низкий basso низкий basso низкий basso низкий difficile сложно difficile сложно difficile difficile сложно lungo вместе lungo вместе lungo вместе lungo вместе pioggia дощ pioggia дощ sotto ниже sotto ниже bruciare sceg bruciare sceg clima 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 effetto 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 livello уровень livello уровень produr производить produr производить basso низкий basso низкий difficile сложna difficile сложna lungo вместе lungo вместе portafoglio бумажник portafoglio бумажник portafoglio бумажник portafoglio бумажник sciopero nanositi udar sciopero nanositi udar sciopero nanositi udar sciopero nanositi udar decidere принимate item decidere принимate diferen decision decidere принимate реш decidere barca mare mare addormentato spiasci addormentato spiasci addormentato spiasci addormentato spiasci su na su na su na su na su na su na su su na su na su raka vina portafoglio bumajnic portafoglio bumajnic shopero shopero nanositi udar shopero nanositi udar decidere decidere принимать решение decidere принимать решение corso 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 barca lotca lotca barca lotca lotca mare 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 addormentato addormentato spiasci addormentato spiasci addormentato su na su na su su na di legno derivianne di legno di legno derivianne lavello raka vina lavello raka vina argento srebrine argento srebrine argento srebrine argento srebrine bicchiere srebrine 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 bicchiere srebrine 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 bicchiere srebrine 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 globale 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 Fonte, Istočnik Fata, Fea Fata, Fea Racconto, Rascos Racconto, Rascos Racconto, Rascos Racconto, Rascos Protetario Vladelec proprietario владelez proprietario владelez proprietario владelez 4 fortuna vieno fortuna vieno fortuna vieno vieno remo Veslo Rémo Veslo Rémo Veslo Rémo Veslo Riga Straca Riga Straca Riga Straca Riga Straca Argento Serbian Argento Serbian Bicchiere Stacan Bicchiere Stacan Globali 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 Fonte Ponte Istočnik Fonte Fonte Istočnik Fata Faya Fata Faya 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 Racconto Rascas Racconto Rascas Racconto Rascas Proprietario Владelec Fortuna Vezenia Fortuna Vezenia Ramo Veslo Ramo Veslo Riga Straca Riga Straca Jeluzia Ravna Jeluzia Ravna Jeluzia Ravna Jeluzia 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 Grigio Serai Grigio Serai Grigio Serai Grigio Serai Contanti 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 Zip. Incidente. Avaria. Incidente. Avaria. Incidente. Avaria. A ritorno. Vernute. Truffare. Maschenniciad. Truffare. Maschenniciad. Truffare. Maschenniciad. Truffare. Maschenniciad. Tribunale. Sud. Mente. Razum. Jaluzia. Rewnaz. Jaluzia. Rewnaz. Nord. Kseveru. Nord. Kseveru. Grigio. Serai. Grigio. Serai. Contanti. Denizze. Contanti. Denizze. Catena. Cep. Catena. Cep. Incidente. Avaria. Incidente. Avaria. Ritorno. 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 Vernute. Truffare. Maschenniciad. Truffare. Maschenniciad. Tribunale Sud Mente Mente Razum Scoprire Abnaružit Scoprire Abnaružit Scoprire Abnaružit Scoprire Abnaružit Spiegare Obješnjaj Spiegare Obješnjaj Spiegare Obješnjaj Spiegare Obješnjaj Scientifiko Naucnoj Scientifiko Naucnoj Scientifiko Scientifico. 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 Cielo. Scopo. Cielo. Scopo. Cielo. Da qualche parte. Gdieta. Da qualche parte. Gdieta. Cielo. Leboid. Cielo. Leboid. Cielo. Leboid. Cielo. Leboid. Bagnato. Mokrei. Bagnato. Mokrei. bagnato, mokre, ladro, vor, ladro, vor, ladro, vor, ladro, vor, giudice, sudia, giudice, sudia, giudice, sudia, giudice, sudia, scoprire, обнаружить, scoprire, обнаружить, spiegare, объяснять, spiegare, scientifico, научный, scientifico, научный, sperimentare, experiment, sperimentare, experiment, scopo, zel, scopo, zel, da qualche parte, gdeta, da qualche parte, gdeta, cigno, lebed, cigno, lebed, bagnato, mokre, bagnato, mokre, ladro, vor, ladro, vor, giudice, sudia, giudice, sudia, pietà, giallosti, pietà, giallosti, pietà, giallosti, pietà, giallosti, infornare, pech, infornare, pech, infornare, pech, infornare, pech, infornare, pech, fresco, svежий, fresco, svежий, fresco, svежий, fresco, svежий, continua, continuo, prodolžit, continuo, prodolžit, continuo, prodolžit, improvviso, внезапno, respirare, dышать, respirare, dышать, respirare, dышать, respirare, dышать, consigliare, consulтировать, consigliare, consulтировать, consigliare, consulтировать, consigliare, consulтировать, saggio, mudri, saggio, mudri, saggio, mudri, moneta moneta одноклассник pietà gialloсть pietà gialloсть infornare pечь infornare pечь fresco свежий fresco свежий continua продолжить continua продолжить improvviso внезапno improvviso внезапno respirare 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 dышать respirare dышать respirare consigliare consulтировать consigliare consulтировать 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 saggio Mudrei Saggio Mudrei Moneta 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 Compagna di classe Однокlass neck Compagna di classe Однокlass neck Kanguro Kenguru Kanguro Kanguru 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 Già Uже Già Uже Già Uже Già Uже Attraverso S'pomociu Attraverso S'pomociu Atraverso S'pomociu Atraverso S'pomociu Capitale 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 Tetto, Krysa, Tetto, Krysa, Tetto, Krysa, Avido, Žadnej, Avido, Žadnej, Avido, Žadnej, Avido, Žadnej. titolo Zaglavie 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 May Когда-livo May Когда-livo May Когда-livo May Quando-lipo. Bar. Café. Bar. Café. Bar. Café. Sciari. Catatsa na lýžah. Sciari. Catatsa na lýžah. Sciari. Catatsa na lýžah. Sciari. Catatsa na lýžah. Kanguro. Kenguru. Kanguro. Kenguru. Già. Užé. Già. Užé. Attraverso. Spomaciu. Attraverso. S pomožiu. Capitale. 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 Teto. Krýša. Teto. Krýša. Ávido. Jadný. Jadný. Ávido. Jadný. Títolo. Zaglavie. Títolo. Zaglavie. Apoduch. Kågda lýbá. Mel. Məji. Kågda lýbá. Bár. Caffè Bar Caffè Sciare Catatze na lìžah Sciare Catatze na lìžah Corridoio Predel Corridoio Predel Corridoio Predel Corridoio Predel Membro Clen Membro Clen Membro Clen Membro Clen Forno Pekarnia Pekarnia Forno Pekarnia Forno Pekarnia Sadgetza Mudrość Sadgetza Mudrość Sadgetza Calma Spokojny Calma Spokojny Nervoso Nervna Nervoso Nervna Nervoso Nervna Nervna Parete Stana Parete Stana Parete Stana Parete Stana Luminosa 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 Iarki Luminosa Luminosa Iarki Tasem Paziente Paziente Sembrare Kazatze Sembrare Kazatze Sembrare Kazatze Sembrare Kazatze Corridoio Prediel Corridoio Prediel Membro Clen Membro Clen Forno Pekarnia Forno Pekarnia Sadgetza Mudrość Sadgetza Mudrość Calma Calma Спокойный Calma Спокойный Nervoso Nervnaia Nervoso Nervnaia Parita Stana Parita Stana Luminosa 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 Iarchi Paziente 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 Sembrare Kazatze Sembrare Kazatze TRIGIONE VUOTA TEMP VUOTA TEMP VUOTA TEMP VUOTA TEMP attraversare attraversare fatto attraversare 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 Ценить Оприцare Ценить Ханедра Утка Ханедра Утка Пистола Пистолет Пистола Пистолет Бандiera Флаг Бандiera Флаг Генеральный Генеральный Опинь Мнение Мнение Велочemente Быстро ВЕЛОЦЕМЕНТЕ Быстро ВЕЛОЦЕМЕНТЕ Быстро ВЕЛОЦЕМЕНТЕ Быстро ЗВОНО МНЕ Изв機 ЗВОНО Syndaco Mer Syndaco Mer Syndaco Mer Syndaco Mer Campana Colocal Campana Colocal Campana Colocal Campana Colocal ciarlatano, criacci, rovinare, porticci rovinare, vincere, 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 inoltre, кроме того, inoltre, crome tavo, inoltre, crome tavo, inoltre, crome tavo, tenda, zanavis, tenda, zanavis, tenda, zanavis. velocemente, быстро, velocemente, быстро, certamente, конечно, certamente, конечно, schiudere, luke, schiudere, luke. sindaco, mer, sindaco, mer, campana, colacal, campana, colacal. ciarlatano, cracat, ciarlatano, cracat, rovinare, portit, rovinare, portit. vincere, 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 vincere FUTBOL CALCIO FUTBOL CALCIO FUTBOL CALCIO FUTBOL MENZOGNIA LOG MENZOGNIA LOG MENZOGNIA LOG MENZOGNIA LOG ANATROCCOLO UTSIENAK ANATROCCOLO UTSIENAK ANATROCCOLO UTSIENAK ANATROCCOLO UTSIENAK CASCO SHLEM CASCO SHLEM CASCO SHLEM CASCO SHLEM PROTEGGERE ZAČIČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČČ Oboi na stenu. Sfondo. Oboi na stenu. Rosa. Rosavay. Rosa. Rosavay. Rosa. Rosavay. Rosa. In qualsiasi momento. V любой moment. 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 Influenzare. Affect. Influenzare. Affect. Influenzare. Affect. Influenzare. Affect. sollevamento lift sollevamento lift sollevamento lift sollevamento lift calcio football calcio football mincunha loj anotroccolo utenok Casco Schlem Casco Schlem Proteggere Защищать Proteggere Защищать Sfondo Oboi na steno Sfondo Oboi na steno Rosa Rosavay Rosa Rosavay In qualsiasi momento V любой moment In qualsiasi momento V любой moment Influenzare Affect Influenzare Affect Sollevamento Lift Sollevamento Lift Horvamento Opisbol Sollevamento Sollevamento � Hiro Yo Hovamento Soilevamento Grazie.